So che mamma è venuta da te in Egito La porto a fare una crociera sul Nilo Sono vent'anni che la fai soffrire, papà E questo chi è? Come chi è? Bartoccio idraulico Cos'hai da dire a tua discolpa? Io a cui provini non ci rinuncio Farò letterina e sposerò un calciatore Mi scusi, come penitenza dovrei dargli un bacio Con la lingua Gianna, che sorpresa fevamo le camere vicine Mannaggia a me No, dove si farei a sto rapace? No, dove si farei a sto rapace? Oscar! Ci porti a vedere le piramidi? Le piramidi? E poi che so ste piramidi? Io con questi montarozzi non vedo niente Salta la quaglia Ho un problema serio E come posso aiutarvi? General, come va? Bravissimo Ho visto che anche ha messo la carta igienica Questi sono gli anni di della fortuna e della sfortuna Io non ci credo a queste cavolate A te Io voglio stare con te, ho scoperto che ti amo Ma lo diciamo cazzate! Adesso è tu carabietti, fai tutto il viaggio, chiusi in cabina Aiuto Oscar, c'è un maniaco che mi insegue A brutto maniaco, sordomita Oh, guarda che non so, sordomita Ci sento io, eh? Cazzo tua! Sattela qua, via! Forza, forza, mi vieno a trovare l'orella È stata smarrita una ragazza! Questa è la sua faccia Venite a vedere da vicino, se no non si vede bene E questa chi è? La mia massaggiatrice personale Per favore, un po' d'acqua Natale sul vino A Natale, al cinema A Sereje, ha, deje De jebe, tu de jebe, de sebi Uno, ah, ma javi And de boogie And de buidi di pi A Sereje, ha, deje